damnatio memoriae, ostracismo, due parole davvero complesse che chiunque abbia studiato un minimo di storia romana o greca dovrebbe ricordarsi. E perché dovremmo sforzarci di memorizzare questo termine così vetusto, arcaico? Perché dovremmo, quando ne è stato coniato uno nuovo? Perché questa pratica è riemersa negli ultimi anni con il nome di cancel culture. E adesso cerco di spiegarvi perché odio la cancel culture. Buon salve pensatori, pochi giorni fa è uscita una lettera firmata da circa 150 persone di spicco nel panorama mondiale, tra cui ricordiamo la famosissima scrittrice J.K. Rowling. E perché queste 150 persone hanno scritto questa lettera? Per condannare la cancel culture, che secondo me è totalmente da condannare. Però la lettera non è perfettamente congrua all'argomento, è molto vaga, troppo vaga in alcuni ambiti, e spesso si basa su una retorica che nemmeno gli stessi firmatari hanno mai seguito, perché in realtà loro si ergono a difensori della libertà di espressione, ma in realtà la maggior parte delle figure che hanno firmato questa lista non l'hanno mai difesa, non si sono mai posti a difesa della libertà di espressione. In molti casi hanno addirittura zittito altre persone che la pensavano in maniera diversa, perché in realtà lo sappiamo, è questa l'indole dell'uomo. L'uomo non vuole sentirsi dire di aver torto, non vuole, lui deve rimanere nel suo subconscio come persona infallibile, persona in grado di surclassare chiunque altro. Per questo quel grande uomo ateniese, il cui nome era Socrate, fece così tanto scalpore, asserendo appunto che egli sapeva di non sapere, quindi si metteva in una condizione molto umile, non faceva finta di essere superiore. Questo l'uomo purtroppo lo fa spesso, e per questo Socrate era un saggio, l'uomo invece nella maggior parte dei casi è semplicemente un saccente, uno stupido, un dormiente, come definiva invece Eraclito. Ma tralasciando il numero enorme di problemi che quella lettera porta con sé, per il cui motivo vi consiglio di andarvi a gustare l'episodio sfornato da Ric Dufer in Daily Cogito, in cui appunto analizza la lettera stessa e fa comprendere che ci siano degli errori madornali, quindi andatevelo a gustare. Nel frattempo possiamo analizzare questo problema e posso darvi la mia opinione. Cos'era la damnatio memoriae? Prendiamo un imperatore, uno dei più famosi, Caligola. Caligola ha fatto una marea di stronzate, ad esempio aveva quasi reso console il suo cavallo, purtroppo non ci riuscì perché sarebbe stata un'impresa epica, lo avrei lodato per il resto dei miei giorni. Però Caligola aveva un difetto, diciamo un piccolo difetto, uno di quei difetti che nella maggior parte dei casi nemmeno noti. Amava uccidere le persone, gli oppositori politici, i bambini, tutti, possiamo fare gli elenchi alla Salvini se vogliamo. Egli voleva infatti restaurare una monarchia a stampo orientale, e dato che noi sappiamo che Roma dopo il Regifugium aveva apposto al significato della parola rex la parola merda, diciamo che non la presero così bene, e per questo assassinarono Caligola, e a seguito di ciò venne effettuato quel processo, fantomatico processo, la damnatio memoriae, che consisteva nel cancellare totalmente le tracce di quanto era stato fatto, di quanto era stato costruito durante il periodo di Caligola. Tutte le statue, tutti i monumenti che lo raffiguravano venivano completamente rasi al suolo. In questo modo si eliminava dalla memoria dei cittadini, quindi la morte totale, mettiamola in questo modo, di questa figura che aveva recato danno alla città di Roma. Ma in quel caso era una cosa fatta bene, cioè la damnatio memoriae romana è una figata pazzesca. In questo caso diciamo che la situazione è un po' diversa, perché la cancel culture moderna, il nome di merda, non è molto condivisibile. Perché mentre la damnatio memoriae romana era fatta quando c'erano dei fatti dietro, scusate per la ripetizione, ma c'era un dittatore, c'era un tiranno che aveva causato la morte di centinaia di persone, in questo caso basta che il primo accusa è il misogino, viene insultato in qualsiasi maniera possibile e immaginabile, da fargli addirittura rimpiangere di essere venuto al mondo. Infatti questo è il primo problema che dobbiamo evidenziare. Si suppone istantaneamente che l'accusa sia fondata,
Viene spesso utilizzato come esempio la figura di Woody Allen. Cosa è successo a Woody Allen? Woody Allen era stato accusato di aver stuprato la sua figlia adottiva di 7 anni. Ebbene, Woody Allen non è mai stato condannato, però le pressioni sociali che si erano create dopo che quella notizia era stata pubblicata, era venuta fuori, furono talmente gravi che hanno fatto perdere a Woody 2 contratti. Quindi gli hanno recato un danno lavorativo enorme. Se dovessi elencare una singola cosa che la nostra società, la società occidentale, ha creato alla perfezione, è la presunzione di innocenza. La presunzione di innocenza è una manna dal cielo, perché ci permette di non scagliarci immediatamente contro l'accusato perché è innocente fino a prova contraria. La cancel culture lo elimina tutto ciò, perché basta che sia il primo coglione ad accusare, che può generare davvero un grave danno all'immagine sia personale sia pubblica dell'individuo. Sempre correlato a questo argomento, la cancel culture attuale nella maggior parte dei casi prende elementi di 20 anni fa, 30 anni fa, totalmente svalutando l'idea possibile che questo individuo abbia cambiato idea, sia cambiato, abbia riflettuto sulle azioni commesse. No, non ce ne fotte, ostracizziamolo, distruggiamolo, tanto lui ha detto che è misogino, quindi deve aver ragione. Non funziona così. Si strumentalizza infatti un singolo errore per mandare in rovina l'intera carriera di una persona. Cosa che è successa ad esempio con Kevin Spacey, che è stato licenziato sotto pressione. È impossibile che un'azienda si faccia condizionare dall'opinione pubblica. L'opinione pubblica sin dall'alba dei tempi è il male, è sempre stata il male. Leggete I Promessi Sposi, La colonna infame e capirete che l'opinione pubblica fa schifo, fa ribrezzo, perché nella maggior parte dei casi non si basa su dati, ma si basa su ho sentito dire, tu poi hai sentito dire da quell'altro ha sentito dire da quel... Si mischiano i sentito dire e diventa un bordello. Non si tiene mai conto di tutte le azioni buone che può aver fatto una persona. Noi teniamo soltanto conto di tutti gli errori, ricordiamo solo gli errori, ricordiamo solo le cazzate che qualcuno può aver fatto e ci dimentichiamo di tutte le buone azioni che può aver fatto. Sempre la stessa storia, l'uomo è una merda, A questo punto, dopo che è stato accusato, l'individuo in questione viene preso di mira, insultato, denigrato, si cerca di farlo cacciare dall'azienda, dal posto di lavoro, da chiunque, viene completamente ostracizzato, esiliato, condannato a non vivere più nella dimensione in cui si trovava. E se solo una persona decidesse mai di porre l'accento su un qualcosa di sbagliato e quindi difendere l'accusato, ecco che tutto il bordello se lo prende tutto lui e quindi viene insultato, denigrato, etichettato immediatamente come una persona dello stesso calibro, quindi che non merita la parola, che non merita fiducia. E notate che non viene mai argomentato, mai una volta che un commento denigratorio in questo campo venga argomentato, cioè saranno i pochissimi coloro che hanno la decenza di argomentare. Perché? Perché fa comodo, insultare è facile, è semplice, è veloce, criticare quei 2 palle, devi scrivere, devi utilizzare il cervello, poi ti ritrovi a capire che stai dicendo una cazzata e quindi che la cancel culture fa schifo e poi quindi molli tutto. No, in realtà tu insulti, quindi fai immediato, un insulto è velocissimo, è finita lì, basta. E sapete qual è il problema? Che non viene denigrata solo la vittima, viene denigrata anche il lavoro, tutto il lavoro che gli ha portato avanti. Quindi, se stiamo parlando di un autore di libri, può aver scritto il libro migliore della storia, ma se ha fatto quella cosa, quel libro è una merda. Cioè, tu non vai più a guardare oggettivamente la bellezza del lavoro, l'opera, se può essere di tuo gradimento o meno. Tu vai a giudicare l'autore e non si giudica mai un'opera dall'autore. L'autore può soltanto essere uno spunto che ti spinge ad acquistare quel libro perché sai che quell'autore è un bravo scrittore che sa scrivere, che sa argomentare, che ti potrebbe interessare, ma il libro si giudica da come è scritto, perché altrimenti si finisce in 2 trappole: o denigrare ogni libro del singolo autore, o osannare qualsiasi opera di quel singolo autore
portandolo a un ideale di divinizzazione che è totalmente sbagliato. Ad esempio, oggi, qualche giorno prima di quando voi ascolterete realmente questo podcast, quindi il 16 luglio, è successa una cosa molto molto interessante. Michela Murgia, tutti la conosceranno perché è scrittrice, opinionista, giornalista, ha twittato che chiunque vada contro la cancel culture può definirsi misogino. Ovviamente qualcuno si è accorto della minchiata madornale che Michela Murgia aveva scritto e un volto noto di YouTube Italia, cioè Breaking Italy, Shy, ha risposto in questo modo: la cancel culture è completamente un'altra cosa. Ad esempio, decidere a prioristicamente che qualcuno è misogino e fare pressioni perché non possa più scrivere un editoriale sarebbe stato cancel culture. Non banalizziamo sempre tutto, dai. Ecco, questa affermazione, totalmente condivisibile, è finita con l'accusa da parte di Michela Murgia di mansplaining. Cos'è il mansplaining? Il mansplaining è l'atteggiamento paternalistico di un uomo quando spiega ad una donna qualcosa di ovvio o di cui lei è esperta con il tono di chi parla a una persona stupida o che non capisce. Poi a me deve annebbiarsi la vista e io devo iniziare a uccidere, perché l'omicidio è qualcosa che mi sta iniziando a pervenire nella mente. Infatti, volete spiegarmi cosa c'è di saccente in ciò che Shy ha deciso di affermare, di scrivere in quel messaggio su Twitter, in quel commento? Non c'è nulla di saccente, semplicemente si è vista alle strette perché non riusciva ad argomentare e ha utilizzato quell'etichetta che è il simbolo della cancel culture, perché funziona così. In questo modo, infatti, non si lascia spazio a colui che vuole argomentare, che sta argomentando, che sta dibattendo contro di te, e lo si insulta, lo si fa vedere in cattiva luce, lo si mette in cattiva luce. In questo modo verrà insultato da altre persone a catena. Per quanto invece riguarda le manifestazioni che si stanno svolgendo attualmente in America contro gli abusi della polizia, sono secondo me totalmente corrette. Sono delle manifestazioni che andrebbero fatte, ma ci stiamo spingendo un po' oltre. Già con l'abbattimento delle statue non sarei mai stato d'accordo, perché è una stupidaggine. Cioè, tu vai a intervenire su un simbolo cancellando un errore che non rappresenta nemmeno quel simbolo. Ad esempio, quando tu mi abbatti la statua di Cristoforo Colombo, tu non mi stai abbattendo la statua di uno che ha causato dei massacri perché simbolo del tu mi stai abbattendo un simbolo della curiosità umana, dell'esplorazione. Detto questo, però, mi sa che mi sono incasato un po' troppo. Diciamo che l'episodio per oggi si conclude qui. Voglio sicuramente sapere la vostra opinione e ricordate sempre che pensare diversamente è la nostra miglior forza.